Ordinarono alla Ferrero barattoli di Nutella per 500.000 euro, ma dopo la consegna della merce sono spariti senza pagare. Nocciola amara, il nome dell'operazione dei Carabinieri di Bologna, proprio come amaro è il sapore del raggiro messo a segno da una banda di 4 persone nei confronti delle quali ora sono state messi altrettanti provvedimenti: 3 uomini, tra i quali un 47enne di Mogliano Veneto ai domiciliari ed un obbligo di dimora per una donna napoletana di 34 anni. I fatti risalgono al 2016. Un primo acquisto da 100.000 euro della famosa crema al cioccolato venne regolarmente pagato da una società falsamente intestata alla donna. Dopo la presentazione di documenti che testimoniavano la solvibilità della società, seguì un secondo ordine da 500.000 euro. 5 tir carichi di Nutella vennero scaricati a Bologna, ma stavolta gli assegni utilizzati per pagare il carico erano scoperti. Nel frattempo sparirono nel nulla sia la merce che chi aveva fatto l'ordine. Dopo una lunga indagine i carabinieri sono risaliti alla banda. L'accusa è associazione a delinquere finalizzata a truffa e ricettazione.